Buon Vescovi e Santa Sera di Sant'Esta. Giusto appunto questa Santa Sera. Il silenzio della notte, sotto la luce delle stelle, nello splendore della luna, formo la Santa Caterina. Però a nome del ribaldi Mazzini e della Manola, con parola di uomo di umiltà, formo la Santa Società. Io ti ho perso la mia, giuro, di rinnegare. Tutto fino alla settima generazione. Tutta la società criminale è una luce riconosciuta, per salvaguardare l'amore e la costa dei miei sangi e fratelli. La prima pagheria è appartenente alla società criminale. Tanto riguarda l'amore, la prima pagheria era completa. Oggi stai prendendo una giocciata. E' da rinnegare tutto quello che conoscevo fino alla fine dell'elite. Ci sono due sciacchi, la montagna, il ponte santo. Poi da chi sto muovendo in avanti non vi giudica l'amore. Se non c'è queste cose vi giudicate da solo. Ci sono due alti anni qui. Riservando la dignità nostra, ci sarebbero una gioccianza grave. Non hanno di essere i fratelli di voi che non vi giudicano. Avete di essere voi, lo sapete, che faccio la gioccianza. Vi giudicate voi quale c'è la tua vita sicurezza. Ci sarebbero veramente un po' di nuovo. C'è una persona. C'è una persona. C'è una persona. C'è una persona. Quanto coltentare in canna ha bisogno di riservare sempre uno. Tiro e per due. Scusate, dopo si ti finca il vostro paccio. Non ci ci faccio una rosola in mano alla viena. Grazie. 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 Grazie.